BELLO GROSSO Ehi, Sirenetta, sei qui per le prove? Non faccio selezioni, sono Matt Brody Con due medaglie d'oro Ehi, Matt Brody, sì E continua a non fregarci neanche Mi stai guardando le tette per caso? Io non qui, qui Il tuo posto in squadra devi guadagnarlo Questo non è salvare le persone, questi sono frigoriferi Questa è Baywatch, bimbo Ho capito, tu sei Bigfoot, ma io sono veloce Ah, merda Droga, omicidio, un cadavere sulla spiaggia E tutto è iniziato da quando è arrivata lei Certa gente fa cose cattive Faremo quello che Baywatch sa fare meglio Siete bagnini, non poliziotti SPLISPLAN GRANDE! Perché sembra sempre che corra a rallentature? Ecco perché credo in Dio Sì! Si va sotto copertura Dove cavolo è Brody? Perché ti saresti truccato? Perché mi sono truccato? È un po' troppo Io sono come giusto Sexy Io sono oceanico, figlia Via, via, via! Jason Bourne mi fa un bap Vai, vai, vai! Perché siamo all'obitorio? Per trovare prove valide Arriva qualcuno Che facciamo? Ci nascondiamo Dove? Sono straiato Sulla vecchietta I nostri due cassetti erano vuoti Eccolo da qualcosa È solo grasso di cadavere Liquido necrotico grasso Non fare il bambino Basta! Io esco!